Tutti assieme però, pensiamo di farglielo dal 5, allora tutti assieme, 5, 4, 3, 2, 1 Viva il carnevale dei veneziani, viva Pantegana, regina di Venezia, così dichiarata dai veneziani I palloni vanno verso Venezia, quindi vuol dire che il futuro sarà protetto dalla Pantegana E quindi godremo di un'annata straordinaria Viva la Pantegana, viva i veneziani, viva i veneziani del mondo che ci sostengono E viva il carnevale quello vero, quello unico e quello speciale Che solo qui a Venezia possiamo trovare ma soprattutto al quale possiamo partecipare Buona continuità a tutti, ci vediamo anche nei prossimi giorni Nel caso appuntamento al prossimo anno